Cataldi Ancora Luiz Alberto Può partire Se ne va il taglio di Castellanos Si Saxen dal limite Palla fuori Rientra, ci prova da fuori Alto Cataldi, palla profonda Scatta Castellanos Controllo colpetto La rovesciata Pallone in rete Meraviglioso il gol di Tati Castellanos La gioia dura Pochi istanti però Annullato Luiz Alberto Laterale Cataldi Rientra sul sinistro Fuori di poco Politano Palla uscire Allontana Romagnoli Si coordina Gaetano Tanto coraggio Mira da rivedere La spazzola troppo d'esterno E mette fuori Gendusi Corre a destra Marusic Spinge Gendusi In seguito da Raspadori Splendi la palla dentro Per i Saxen In mezzo di Tacco Castellanos S'allontana Ostigord Finta politano Batte Zielinski Alato Finisce qui All'Olimpico 0 a 0 Tra Lazio E Napoli L'Olimpico